Per il Ciri ragazzi! Per Tombino! Per chi? Auguri Tombino! Auguri Tombino! Minchioni! Stai a casa con la vecchietta! Anche da fermo riesci a cadere! Anche da fermo! Guarda il vino! Guarda il vino! Stai a casa con la vecchietta che ti sconda la gambetta! Ma che sei su YouTube eh? Niente! Guarda proprio quando si trova Tombino lui con il passeggino che guarda che fanno! Eh ma lui è senza un braccio adesso eh! Che salottino privato! Incredibile! Ciao Ciri! Dobbiamo far vedere il precipizio eh! Stasera l'Italio! Esatto!